mentre debole e stanco verso la mezzanotte scorrea ad antico libro pagine strane e dotte sonnecchiando ad un tratto come un picchio ascoltai un lieve, un gentil picchio della mia stanza all'uscio. È qualcuno che picchia della mia stanza all'uscio, non altro. Ricordo, era il dicembre freddo e ogni tizio lento si spegnea disegnando l'ombra sul pavimento. Il di solo anelavo, dacché invano cercai oblio nei libri per la morta Leonora. Per te, raggiante vergine, che in cielo chiamano Leonora. E qui nome non hai. Il triste incerto fremito delle rosse cortine, tema ignota e fantastica m'incutea senza fine, sicché a calmare i battiti del cuore io mi levai. È qualcun che picchia della mia stanza all'uscio, qualcun che varcar vuole della mia stanza all'uscio. Calmato allor lo spirito, senza esitare ancora. Da voi perdono imploro, signor o signora, ma il fatto è che dormivo, e voi pur così piano assai picchiaste, così lieve della mia stanza all'uscio, che avervi udito appena mi pare. Ed aprì l'uscio, ma sol buio trovai. Dubbio e timore nel buio mi assalsero, e stupito restai, sogni seguendo che mai uomo ha seguito, ma ignor silenzio e tenebra intorno a me scrutai, sol bisbigliossi un motto il nome di Leonora. Lo dissi io stesso, e l'eco rimormorò Leonora. Sol questo e nulla mai. Tornando nella camera con lo spirito agitato, ecco il picchio ripetersi d'un tratto e più spiccato. Oh certo, è alla finestra che battono. Là, sulla persiana, scopriamo un tal mistero, trego un istante mio cuore, scopriamo un tal mistero, sarà il vento. A spalancar le imposte mossi e agitando l'ale, entrò un bel corvo. Non fe saluto alcuno, restossi mai, finché come un padrone posò lì sopra l'uscio, di palla de su un busto, proprio lì sopra l'uscio fermossi, e io l'osservai. E allora lassù, mirando quel nero uccello assiso, il suo grave contegno mi die lieve un sorriso. Rasa è la cresta, ma un vinto non sarai, corvo spettral, che vieni tristo dei regni bui. Parla, qual è il tuo nome laggiù? Nei regni bui. E il corvo. Non più mai. Gran meraviglia io mi ebbi quell'uccello ad udire, perché il motto sincerto poco volesse dire. Ma pur quella fantastica parvenza io l'accettai, poiché vede l'uccello giù, al di sopra dell'uscio, bestia, uccello, sul busto, giù, al di sopra dell'uscio, con il nome non più mai. Ma non disse oltre il corvo, fermo sul busto e assorto, come se pronunziando quel motto e fosse morto. Nulla si intese, alcuna piuma non mosse mai, infinché io ripetei. Altri fuggiron via, e i pur n'andrà come le mie speranze, via. E l'uccello, non mai. Atterrito dall'arida risposta così adatta. Senza dubbio, d'un corvo qui si tratta, al quale un infelice padrone stretto nei guai, cantando con le lugubri neni e le sue meschine speranze, avrà insegnato in ritornello al fin quel triste, non mai. E poiché l'alma al riso moveami ancora l'aspetto del corvo, il seggiolone volsi a lui di rimpetto, e tosto dietro ai numeri fantasie mi lanciai per saper che volesse quel triste antico uccello, quello sgraziato e magro spettrale antico uccello, dire con il suo non mai, così fantasticando stetti senza parlare, ma dai suoi occhi il core io mi sentia bruciare un pezzo stetti, e il capo sul velluto appoggiai del sedil, che la lampada radiava dall'alto, la violacea stoffa irradiata dall'alto, che ella lasciata ormai all'ordine i passi d'angeli udirmi parve denso l'aere intorno farsi di indivisibile incenso. Malvagio! A mezzo di angeli ti manda il Dio! Riposo dalle assidue memorie di Leonora. Bevi l'oblio, dimentica la perduta Leonora. Disse il corvo. Non mai. Profeta, è sempre tal, sia uccello o infido spettro, ti spinga l'erebo la tempesta al lito. Tu, che su questa terra desolata ten vai, per la mia tetra casa, dimmi, schietto, io ti imploro, vi è pace almeno in Galad?
Dimmi, dimmi, io ti imploro. E il corvo, non più mai. Profeta, sia uccello o spettro errante, dimmi, per Dio che adori, per quel ciel scintillante potrà, in un Eden lunge, l'anima triste assai trovar la dolce vergine che chiamano Leonora. La vergine che gli angeli ora chiamano Leonora. Disse il corvo, più mai. Demone, uccello, parti, ai boschi torna per le tempeste. Di Pluto ai regni foschi, ne è una penna. A memoria di quel che detto or hai, resti. Alla solitudine lascia e sgombra via dal busto. Il becco levami dal core e sgombra via. Disse il corvo, non mai. E là, senza più muoversi, rimane esso a guardare, fermo sul busto pallido dell'uscio al limitare. Sembrano di sognante demonio gli occhi. E i rai del lume ognor disegnano l'ombra sul pavimento. Nell'alma, da quell'ombra lunga, sul pavimento, sarà libera. Mai.